streetnews.it, siamo qui col presidente della Proloco di Cicciano, Pietro Bernardo. È stato appena firmato il patto di intesa con Street News. Come mai la scelta di questa testata giornalistica? Noi come Proloco ci siamo ripromessi di dare spazio ai giovani, quindi con Davide ci conosciamo già da un bel po'. Questo protocollo d'intesa casca proprio ai nostri fini, perché noi con i giovani vogliamo averci a che fare, perché loro sono il futuro di Cicciano. Quindi ci saranno altri protocolli d'intesa sicuramente con altri enti, con altre associazioni. Ben venga, noi come Proloco, ripeto, siamo aperti a tutti i giovani, quindi ben venga questa iniziativa. Quali sono le prospettive future? Noi come Prologo stiamo facendo molti eventi, noi tra parentesi sfrutteremo Street News per i nostri eventi e Street News sfrutterà noi come Prologo per le loro iniziative, quindi un giornale online è solo pubblicità per tutti. Quindi. Benissimo, quindi ancora una volta largo ai giovani. Largo ai giovani sicuramente, perché loro sono il futuro, quindi ben vengano. Certo, allora facciamo un saluto a tutti i lettori di Street News. Un saluto a tutti i lettori di Street News e forza Street News e forza Prologo. Grazie, ciao.